L'Europe peuple les ruelles et les places de nos villes et se dessine, vous verrez, sur les visages souriants de nos enfants. Elle a beau souffler ses 59 bougies, elle a encore de beaux jours devant elle. Le 9 mai dernier, c'était sa fête, son anniversaire, et nous, on l'a fêté comme il se doit. La festa dell'Europa vera e propria nasce il 9 maggio del 1950 dall'allora ministro francese degli affari esteri Robert Schuman. Quindi dopo due sanguinose guerre mondiali era il momento di pacificare l'Europa, e pacificare l'Europa significava sostanzialmente ridargli dei valori comuni, valori di pace, valori di unità politica, e riunirla intorno ad una bandiera, intorno ad uno slogan che era unità nella diversità, e dare un senso politico all'Europa. Quindi questo è il valore del 9 maggio del 50 e diciamo che è la data fondatrice della comunità europea, quindi ogni anno si festeggiano questi valori che sono dei valori portanti della nostra democrazia europea. Il 9 maggio è importante soprattutto avvicinare i giovani e le nuove generazioni, e ci arrivano con un percorso che innanzitutto deve avvenire a scuola, perché una società della conoscenza, della creatività, dell'innovazione, appunto l'anno europeo di quest'anno è dedicato a questo, non può prescindere da una formazione scolastica di base importante, quindi l'Europa a scuola, e noi lo facciamo con i nostri percorsi didattici tutto l'anno. Quindi i giovani arrivano da una parte formati a scuola, dall'altra parte hanno tutti dei canali che sono anche extrascolastici. Pensiamo all'università col programma Erasmus, pensiamo al canale EURES, che è un canale di scambio di mobilità per il lavoro, pensiamo a tutte quelle che sono le possibilità di stage anche nelle istituzioni europee per avvicinare proprio la società civile, anche i giovani, a queste nuove professioni. Sicuramente è importante, l'Unione Europea ha capito quanto è importante comunicare con la società civile, con i propri cittadini, e questo l'ha capito da una decina d'anni sostanzialmente. Infatti all'inizio del 2000 è nata questo piano D, dei 3D, dibattito, dialogo e democrazia, promossi dalla allora commissaria Margot Wallström, che sostanzialmente diceva: dobbiamo fare in modo che la gente capisca meglio l'Europa, che si avvicina, che capisca che l'Europa è un fatto concreto, è un fatto che si ripercuote nella vita quotidiana, quindi di ciascun cittadino. Sicuramente i passi avanti fatti dall'Europa nel senso dell'integrazione, l'apertura a 27 paesi, ha fatto in modo anche per i nostri giovani di avere un'apertura verso il mondo maggiore. I giovani hanno una consapevolezza maggiore dell'Europa sicuramente, perché capiscono intanto che hanno possibilità di viaggio, di muoversi, di lavorare in altri paesi, cosa che magari le generazioni passate non avevano. Sicuramente l'Europa può ancora migliorare e deve migliorare la sua comunicazione al cittadino, ma io direi che i giovani hanno capito il valore dell'Europa e hanno soprattutto capito che ha dei risvolti pratici nella loro vita lavorativa, nella loro vita di studio e nel proprio percorso culturale, quindi direi che l'Europa in questo con i giovani è riuscita. Deuxième coup de projecteur en ce qui nous concerne sur les élections européennes fixées pour les 6 et 7 juin prochains et qui nous permettront d'élire les nouveaux représentants du Parlement européen. Mais qu'est-ce que c'est ce Parlement? Quel est son rôle? Comment il fonctionne? Et puis pourquoi, de façon générale, les citoyens européens se montrent si froids envers ces élections? Eh bien, les réponses nous viennent toutes du professeur Umberto Morelli de l'Université de Turin. Écoutez et puis jugez. Professore, ci aiuti a capire quali sono i compiti, le funzioni del Parlamento europeo, cioè come le decisioni del Parlamento europeo possono in qualche modo incidere sui nostri destini personali e collettivi. Teniamo conto che ormai le decisioni che riguardano la vita di tutti i cittadini in tutti i 27 Stati membri dell'Unione Europea ormai sono prese in Europa, circa l'80%. E nel processo di legiferazione che avviene a livello europeo il Parlamento europeo gioca un ruolo essenziale insieme a un altro organo che è il Consiglio. In materie quali la libera circolazione delle merci, delle persone, dei capitali, dei servizi, il Parlamento decide insieme al Consiglio, come sull'ambiente e così via. Quindi direi che la stragrande maggioranza delle leggi che dobbiamo osservare dentro gli Stati hanno un incipit, hanno un inizio a livello europeo con decisioni prese dal Parlamento europeo. Perché allora i cittadini europei non andranno a votare? Questo dicono insomma le previsioni.
Sì, ahimè, le previsioni sono molto pessimistiche, sembra che la percentuale di partecipazione sarà intorno al 30-35%, cioè con un'ulteriore caduta rispetto alle già basse percentuali di partecipanti al voto di 5 anni fa. I motivi sono tanti, appunto. Da un lato i limiti del Parlamento europeo, da un lato appunto c'è un Parlamento europeo che prende molte decisioni importanti, dall'altro lato però il Parlamento europeo è estraneo a tutta un'altra serie di decisioni. Poi c'è un problema più generale che è dovuto al fatto dell'euroscetticismo dilagante. Ahimè, bisogna tenere presente che il mondo è cambiato negli ultimi 15 anni, sia le classi politiche, sia il ceto politico, sia l'opinione pubblica non è più così euroentusiasta come è stata per i precedenti 40 anni. Lei oggi è intervenuto sul tema bisogno d'Europa. Ecco, perché questo bisogno d'Europa dopo 60 anni ormai dall'unificazione è ancora un interrogativo invece di essere un'affermazione perentoria? Ecco. Dunque io proprio ho detto che l'Europa è una necessità, non è una libera scelta, sottolineando appunto questo fatto che ci piaccia o che non ci piaccia dobbiamo stare in Europa, perché l'Europa può risolvere tutta una serie di problemi che gli stati nazionali, i singoli stati nazionali sono incapaci di risolvere. Perché si parla ancora di bisogno di Europa? Appunto perché diciamo dalla metà degli anni 90 l'Europa sta vivendo questo periodo di euroscetticismo. Una volta ce lo ricordiamo, credo in molti ce lo ricordiamo, si diceva l'Italia per esempio prese tutta una serie di decisioni dicendo lo vuole l'Europa, e furono decisioni impopolari, compresa per esempio l'eurotassa per entrare a far parte della moneta unica, dell'euro. Ebbene, quindi l'Europa era l'ancora di salvezza, no? Lo vuole l'Europa e bisogna adottare comportamenti virtuosi perché lo vuole l'Europa. Oggi l'Europa è diventato il capro espiatorio, non è più l'ancora di salvezza, però per un giovane, ecco, qual è il significato dell'Europa? Come si può trasmettere a un giovane il senso, a un ventenne di oggi, il senso e il significato dell'Europa? Ma c'è anche a questo punto un problema di comunicazione? Magari noi media, ma anche le istituzioni, anche la scuola commettono degli errori nel trasmettere alle nuove generazioni l'Europa. Secondo me sì, c'è un errore di comunicazione e anche una mancanza di comunicazione che va dai libri di testo, io conosco i libri di testo anche delle scuole superiori, eccetera, sono pieni di errori sull'integrazione europea, come devo dirlo anche i giornalisti, sia sulla carta stampata sia sui media, insomma più in generale, si parla poco di Europa e quando se ne parla talora se ne parla in maniera errata. L'Europa in genere quando si pensa di Europa si pensa all'Europa come un centro di interesse economico, no? L'Europa è l'euro, l'Europa è il mercato unico, l'Europa è la politica agricola. L'Europa deve diventare un centro non soltanto un centro di interesse economico, ma un centro identitario, l'Europa come la patria di tutti gli europei.